Sottosegretario di Stato alla pubblica istruzione nei due governi Moro, esponente della Democrazia Cristiana, deputato per 5 legislature, presidente della provincia di Lecce, difensore civico emerito della stessa, attentissimo da sempre alle questioni ambientali del nostro territorio, garante di cuore amico, parliamo dell'onorevole Giacinto Urso, che compie 98 anni. Lo abbiamo raggiunto via Skype mentre è nella sua nociglia per augurargli buon compleanno. Da pochi minuti si era spento Silvio Berlusconi, quindi gli abbiamo chiesto un ricordo. Da politico c'è un mesto ricordo del presidente Silvio Berlusconi. Credo che in questi giorni se ne parlerà molto. Speriamo che ci sia anche sobrietà di linguaggio e soprattutto che sia affidata alla storia un giudizio definitivo su una personalità che per anni ha diretto la politica italiana. Ha sempre sostenuto, e lo fa ancora, che il ritorno all'unione dei territori di Lecce, Brindisi e Taranto lo richiede la storia. Di questo si è discusso durante la Costituente e purtroppo attraverso piccoli marchingegni regolamentari, quella che era stata già una decisione come Regione Salento venne ad essere cancellata nella notte. Certo, fu un infortunio che non ci voleva. Di certo i tre territori devono essere uniti. E anche per dare corpo e vigore a queste terre, specialmente dopo la distruzione operata della Xylella a carico di tutto il nostro patrimonio oleario. E ricorda la nascita di Telerama. E si è giunti beneficamente ad avere Telerama, non solo, ma con un altro passo. Voi avete già articolato il Grande Salento dopo l'accordo con Taranto e credo con Brindisi e anche con una puntatina verso Bari, perché non è che si vuole con questo staccarsi dal territorio della Puglia, ma rinvigorire la Puglia con una salentinità più ferma e più decisa. Mi affido alla comprensione e alla compassione di tanti miei amici e degli amici della provincia di Lecce, soprattutto, e del Salento, che mi avete dato la grande occasione di poter risalutare nel mentre compio 98 anni, che sono tanti, sono molti. La vecchiaia è bella, però è anche dura. Comunque, grazie ancora e cordialità.